E là, nessuno? Oh, ma che ho. Ehi, Shrek, hai sentito? In città c'è una fiera. Shrek, fanno una fiera del carnevale nel regno di molto molto lontano. Potremmo portarci i nostri bambini? Sarebbe fantastico. Oh, davvero un peccato non averlo saputo prima. Non ce la faremo ad arrivare in tempo ora. E immagino ci toccherà stare a casa. Ah, ma c'è di tutto! Torte, lecca lecca e gelati di ogni gusto e dolcetti. Oh, dolcetti sul bastoncino! A proposito, sai che c'è una montagna di avvisi fuori casa tua, vero? Shrek, non posso crederci. Ma io detesto le fiere. Come? Ma tutti amano le fiere, Shrek, specialmente la fiera del carnevale. È organizzata dai nani. Sono i migliori. I nani? Quei ragazzetti minatori? No, non sono così giovani. Andiamo, Shrek, non c'è niente di meglio di una bella fiera. Pensa a quanto cibo. I giochi! E le signorine? Su, Shrek, sarà divertente. Sì, ok, bello, imperdibile. Sembra che ci sarà da divertirsi. Gli affari mi fanno impazzire! Sorridi! Sono 5 monete, in contanti! Eh? 5 monete? E per cosa? Tanto, tanto divertimento! Vuoi un ricordo di questa magnifica esperienza alla fiera del carnevale, vero? No. Sei sicuro? Sì, certo. È speciale! Ho detto no! Taccagno! A inizio lo spettacolo! Che cosa ci fai qui, Azzurro? Sono venuto a rivendicare la mia corona. Oh, sarò felice di incoronarti. Re del carnevale, ecco. Cosa? Tutto parte del divertimento che abbiamo in serbo per voi. Il vincitore dei giochi sarà incoronato re del carnevale! Sì, ricorda le mie parole. La corona della fiera del carnevale sarà mia. Azzurro, guarda che la corona è per il re del carnevale, non per il re degli idioti! Presto lo scopriremo. D'accordo, Azzurro. Fai come vuoi. Andiamo!
Eccoti finalmente! È da un pezzo che ti aspetto nella mia casa dei divertimenti. Questo gioco utilizza il giavellotto. Lancialo attraverso i cerchi per fare punti. Questo non fa per me. Spero che quei nani riescano a scansarsi. Vogliamo! Cosa non farei per una corona? Questo era quasi al mio standard. Ci sei quasi! Vediamo se Azzurro sa far meglio di così. Bravo, piccolo amico! Se fosse facile, non sarebbe divertente. Quando sei un asino, è tutta questione di cioccoli. A forza di guardarti, mi tremano le gambe. Sei sempre stato così bravo. Idolo delle folle! Ehi, ehi! Così sei ancora in gioco! Quando sarò re? Niente, lasciamo stare. Lavoro. Per un principe è roba da ragazzi. Guarda il maestro. È piccolo ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco. Congratulazioni, sei stato grande.
essere il ballerino migliore. Imita i passi di danza dei nani per vincere. Adoro questa parte del gioco. È l'unico modo per far ballare Shrek. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso! Chissà se Raperonzolo ha mai un diavolo per capello. Arrampicati sulla treccia e bacia la principessa per primo. Ma non esagerare, o rischi di cadere. Amo questo gioco. Shrek non mi lascia mai il tempo di sistemarmi i capelli. Ho scalato più trecce di quante ne abbia mai viste in vita tua. Piangerei se non stessi ridendo. Se continuerai così, vincerai di certo. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco! Sei quasi bravo quanto me. Ci stai provando almeno? Così piccolo, così carino e... Credo di averti eliminato. E lo chiami giocare? Ehi, te la cavi! Ma ti senti bene? Ottimo! Amico, io sono quello con la folta chioma, pelo. Mi fai vedere come si fa a giocare così? Scalare una torre per salvare una principessa. Sono nato per farlo. Sbrigati a perdere, così possiamo darci un taglio. Questa sì che è una situazione ingarbugliata. Oh, andiamo! Ho scalato più trecce di quante ne abbia mai viste in vita tua. Ya! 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 È piccolo ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Thank you.
Se non hai mai provato la sensazione di andare in cerchio, questa è l'occasione buona. Evita la pecora e taglia il traguardo per primo. Questo è un gioco tosto, è meglio della palestra. Ehi, amico, hai mai visto un asino su un triciclo? Quel che è. Ah, questo era pessimo! Bello! Se dovrò passare sul tuo cadavere per raggiungere Azzurro, lo farò! È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi! Ha vinto Baby Orco! Qui si gioca in punta di piedi. Ogni quadrato su cui cammini cadrà dandoti dei punti. Per un bonus, cerca il quadrato speciale. Giocare è già un premio. Non sei tu a essere una schiappa. Sono troppo bravo io. Oh, non è la prima volta che un pavimento non regge il mio peso. Non ci sono giochi da vincere dormendo? Quando sarò re? Niente, lasciamo stare. Se dovrò passare sul tuo cadavere per raggiungere Azzurro, lo farò! Ehi! Ti sarai mica addormentato! È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi! Ha vinto Baby Orco! Benvenuto, amico mio. Sei arrivato alla parte migliore del gioco. Thank you.
Questo gioco è esplosivo, letteralmente! Colpisci la bocca del furfante con lo spruzzatore per gonfiare la rana e farla sfrecciare via. Un gioco acquatico! Roba da veri pirati! La corona è praticamente già mia. Sì, accettabile. Sei quasi bravo quanto me. Mamma. Amico, questo gioco è tutto bagnato. Ma amico, non tutte le ciambelle riescono col buco. Esattamente ciò che mi aspettavo da te. È proprio come schiacciare vermi. Amico, questo gioco è tutto bagnato. Ti meriti quasi la corona. Questo era quasi al mio stand. È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Colpisci il blocco per scampanellare e far parlare il principe. Per una volta non vogliamo che tenga la bocca chiusa. Amo tutti i giochi in cui devi costringere un principe a parlare. Non male, continua. Mia madre è più brava di te. La pratica rende perfetti. È tutto qui? Fa il solletico. Ho visto pappe molli più forti di te. Mi fai vedere come si fa a giocare così? Mia madre è più brava di te. È tutto qui? Fa il solletico. Ho visto pappe molli più forti di te. Mia madre è più brava di te. Yeah. È tutto qui. Fa il solletico. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso. Ah, era ora che qualcuno suonasse la sua campana. Potresti fare di peggio, ma non di molto. Ho visto pappe molli più forti di te. Non è nemmeno vagamente divertente, sai? Mia madre è più brava di te. Forse ti servono più proteine. Devo dire che è stato notevole. Yeah. Sai cosa stai facendo? È tutto qui? Ma cosa? Bravo, piccolo amico! Yeah.
Questo era quasi al mio standard. Fai del tuo meglio, tanto non serve. Fa il solletico. Oh, questo era davvero tremendo. Forse se lo colpisco abbastanza forte, chiuderà il becco per sempre. Ho visto pappe molli più forti di te. È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Ecco del divertimento appiccicoso per tutta la famiglia. Lancia le mele marce per beccare le vere mele marce. Ovviamente in questo gioco io sono la mela più marcia di tutte. Ok, continuo a provare. Sì, accettabile. Ok, lo ammetto. Te la cavi. Ma non sono davvero qui. Non male, continua. Non era affatto male. Devo dire che è stato notevole. Mi colpisci a tuo rischio e pericolo, marinaio d'acqua dolce. Potrei tirare meglio di così con il mio uncino. La pratica rende perfetti. Bel lavoro! Complimenti! Questa era solo una prova, vero? Ti tengo d'occhio! Ok, continuo a provare. Sì, accettabile. Non male, continua. Degno di rispetto. Ottimo tiro. Non quanto il mio, naturalmente. Quel che è. Aspetta, perché stai mirando a me? Oh, mon Dieu, puzzi! Questo era quasi al mio standard. È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby... Hai due occhi e non riesci a fare meglio di così? La pratica rende perfetti. Mi colpisci a tuo rischio e pericolo, marinaio d'acqua dolce. Per favore, direi come una ragazzina. Potrei tirare meglio di così con il mio uncino. Questa era solo una prova, vero?
Ok, lo ammetto. Bel lavoro. Te la cavi. Complimenti! Vince chi trascina più lontano il frutto. Non è un gioco. Questa è una gara. Non è eccitante come una scorribanda per i mari, vero? Così piccolo, così carino, ecco. Dovrebbero assegnare dei punti anche per lo stile. A me, perlomeno. Beh, amico, non tutte le ciambelle riescono col buco. Dovrebbero assegnare dei punti anche per lo stile. A me, perlomeno. Questo era quasi al mio standard. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso!
Sei più bravo di quanto sembri. Perché non mi hai detto che sei così bravo? Esattamente ciò che mi aspettavo da te. Ma amico, non tutte le ciambelle riescono col buco. Riprova. Dovrai tenere gli occhi sulle palle, in questo caso le palle degli occhi. Lanciale dentro le bocce per i pesci. Arr, questo è un gioco per il pirata con il braccio migliore, cioè io. Arr. Ti meriti quasi la corona. Dai, adesso togliti la benda dagli occhi. Oh, baby, sei così infuocata! Sei come una calamita di punti! Ma infuocata. Questa era solo una prova, vero? Sei più bravo di quanto sembri. Non era affatto male. La pratica rende perfetti. Sei quasi bravo quanto me. Oh, questo era davvero tremendo! Sei più bravo di quanto sembri. Ok, vediamo il prossimo. Sei quasi bravo quanto me. Ok, continuo a provare. Sei più bravo di quanto sembri.
dizionario alla voce perdente. C'è la tua foto. Ehi, l'ho detto davvero. Questa era solo una prova, vero? Non era affatto male. C'è anche una corona a misura di ciuco, vero? È piccolo ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Cosa c'è lì? Un ragno? No, io odio i ragni. È stato orribile! È un mostro! Forse è lì che si nasconde Azzurro. Forza, Pan di Zenzero, è tutto ok. Mostrami dove si trova. Non ti serve una casa degli orrori, Shrek, hai dei figli. Vuoi spaventarti davvero? Bene, pensa ai soldi necessari per farli studiare. Ho paura. Tutto ok, Pan di Zenzero, è solo un po' buio, tutto qui. Sento dei rumori. Si sta avvicinando. Ecco che arriva. Cosa avete da gridare tutti? Avete visto il ragno? Dov'è? Dove? Ciuchino, era il tuo respiro quello? Cosa? Beh, quando ho paura respiro dalla bocca. Pensavamo fosse qualcosa di orribile. Credimi, lo è. Sento il suo odore anche al buio. Oh, per amor del... Eccolo! Eccolo! Che cosa? Ah, non è un ragno. Pan di Zenzero, dov'è Azzurro? Forse è dietro la mucca. Non capisco, dov'è il mostro? Proprio lì! Pan di Zenzero, è solo una mucca. Ma è mostruoso! Le mucche piacciono a tutti. Sono gentili, pascolano e mangiano l'erba e danno il latte. Lo sapevo! Latte! Pare che il nostro uomo biscotto non ami molto il latte. Sì, Shrek, l'ha terrorizzato. Eccoti finalmente! È da un pezzo che ti aspetto nella mia casa dei divertimenti. Benvenuti, chiunque voi siate, all'attrazione Topi Ciechi! È il momento di sguinzagliare i ciuchini! Muovi le mani più veloce che puoi per dare energia al tuo ciuchino e vincere la gara! Sai, sono abituato a un pezzo di cacio alla fine di queste cose. Beh, almeno questo puzza di formaggio. Io odio gli animali, mi stimolano la febbre da fieno. Esci! Ma voglio prima con... È piccolo ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco!
Lancialo, giralo, tiralo, gettalo! Ma metti il serpente sul bastoncino! Ci sono domande? Non ci importa cosa dice Pan di Zenzero, il gioco più bello è questo! Cosa non farei per una corona? Attento, Azzurro, ti stai rovinando la messa in piega? La corona è praticamente già mia. Questo faceva davvero piangere! Non ci sono giochi da vincere dormendo? Dai, adesso togliti la benda dagli occhi. Cosa non farei per una corona? Questo faceva davvero piangere! Questo affarino non è un serpente, è uno spuntino! Sarà meglio che la pianti, Azzurro! Ok, continuo a provare! Cosa non farei per una corona? Vediamo se Azzurro sa far meglio di così! Dai, adesso togliti la benda dagli occhi! Questo affarino non è un serpente, è uno spuntino! Vediamo se Azzurro sa far meglio di così! Cosa non farei per una corona? Cosa non farei per una corona? Ha! Esattamente ciò che mi aspettavo da te! La corona è praticamente già mia. Ok, vediamo il prossimo. Cosa non farei per una corona? La corona sarà mia, Azzurro! Sul dizionario la voce perdente c'è la tua foto! Ehi, l'ho detto davvero. Non ci sono giochi da vincere dormendo? Cosa non farei così piccolo, per una corona? Così carino? È così imbranato. Baby Orco, hai perso! I rospi si possono baciare, ma anche lanciare. Più lontano è il secchio, maggiore sarà il punteggio. Maggiore è il punteggio... Non abbiamo visto come te la sei cavata con l'ultimo gioco, stavolta guzzeremo la vista. Sul dizionario la voce perdente c'è la tua foto! Ehi, l'ho detto davvero. Cosa non farei per una corona? Perché non inventare anche la fiera dell'animale? Niente baci per te, Rospo. Sarà meglio che la pianti, Azzurro. Vediamo se Azzurro sa far meglio di così. Non ci sono giochi da vincere dormendo? Non intenderai mangiarlo, vero? Cosa non farei per una corona? La corona sarà mia, Azzurro! Sarà meglio che la pianti, Azzurro! Ecco qualcosa che faccio spesso! Oh, baby, sei così infuocata! Sei come una calamita di punti! Ma infuocata!
Questo era quasi al mio standard. La corona sarà mia, azzurro! Niente baci per te, rospo. Non intenderai mangiarlo, vero? Amico, muco di rospo in tutti gli zoccoli! Sarà meglio che la pianti, azzurro! Piccolo, ma realizza punteggi mostruosi! Ha vinto Baby Orco! Questo è un gioco facile! Colpisci i bersagli con sui banditi con le frecce! Ah, non beccare Pinocchio! A meno che tu non voglia, ovvio! Ma tanto non lo vedremo comunque! Hey! Ok, vediamo il prossimo! Ok, continuo a provare! Miraldo! Ah! L'hai già fatto prima, vero? Ti meriti quasi la corona. Così si fa! Questa era solo una prova, vero? La pratica rende perfetti. Bello! Ha! Esattamente ciò che mi aspettavo da te. Questo era quasi al mio standard, quel che è. Amico, questi furfanti mi fanno ricciare il pelo. Quel che è. Sì, accettabile. Così piccolo, così carino e così imbra. Ti meriti quasi la corona. Devo dire che è stato notevole! Oh, questo era davvero tremendo! Sei quasi bravo quanto me, quel che è. La pratica rende perfetto. Non era affatto male? Sì, accettabile. Questo era quasi al mio standard. Ehi, fate attenzione con quella roba! Incasso il colpo! Così si fa! Ok, vediamo il prossimo. Non colpirete il vostro amico Pinocchio, vero? Vero? Oh, questo era pessimo! Sei più bravo di quanto sembri. La corona è praticamente già mia. Bene! Ti meriti quasi la corona. È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi! Ha vinto Baby Orco! Questo gioco è stagionato come il formaggio. Fai rotolare la pallina nei buchi sulla rampa di gruviera. Buco piccolo, punteggio grande. Qualcuno ha parlato di formaggio. Noi amiamo questo gioco.
Cosa non farei per una corona? Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso. Ehi, ha profumo di dolci? Quando sarò re? Niente, lasciamo stare. Il formaggio svizzero è da plebei. Qualcuno mi porti del camembert? Così piccolo, così carino e così imbranato. Non sei tu a essere una schiappa. Sono troppo bravo io. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso! Siete arrivati nel posto migliore, Zenzerulandia! Ehi, ehi, ehi! Forza, ragazzi! Un vero amante dei dolci non lascia mai il lavoro a metà! Fai combaciare i pezzi di biscotto prima che gli omini di pan di zenzero cadano dal nastro trasportatore! Questo è il mio gioco preferito! Bene! Perché non mi hai detto che sei così bravo? La corona è praticamente già mia. Oh, questo era pessimo! Per favore, ti sembro l'uomo focaccina? Questo era quasi al mio standard. Oh, questo era davvero tremendo! Dai, adesso togliti la benda dagli occhi. Bene! Questo faceva davvero piangere! Chi ha bisogno di braccia? Di certo non io! Ti meriti quasi la corona. Ah,
Esattamente ciò che mi aspettavo da te. È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Correte tutti! Non è necessario comprare una mucca per avere il latte. Mungila per bene o Bessie si arrabbierà. Vince chi ottiene più latte. Ricordi quando ho detto che l'ultima parte era la migliore? Intendevo questa! Boo! Ehi, te la cavi! Credo di averti eliminato. È una cosa disgustosa. Ci stai provando almeno? Non temere, ragazzina. Cercherò di non stritolarti. Ma ti senti bene? Vedo che non sei una minaccia. Esattamente ciò che mi aspettavo da te. Ottimo! Pretendi che ti riesca con gli zoccoli? Sbrigati a perdere, così possiamo darci un taglio. E dire che la gente pensa che gli orchi siano incapaci. Ben fatto! Immagino pensassi fosse facile. Così piccolo, così carino... È così imbranato. Baby Orco, hai perso! Sei sempre stato così bravo! L'hai già fatto prima, vero? Ehi, te la cavi! Credo di averti eliminato. È una cosa disgustosa. Ci stai provando almeno? Non temere, ragazzina. Cercherò di non stritolarti. Ma ti senti bene? Vedo che non sei una minaccia. Esattamente ciò che mi aspettavo da te. Ottimo! Pretendi che ci riesca con gli zoccoli? Ehi, ti sarai mica addormentato? E dire che la gente pensa che gli orchi siano incapaci. Ben fatto! Immagino pensassi fosse facile. È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi! Questo è un dolcetto, ma anche uno scherzetto. Cerca di prendere il dolce e mangiarne più che puoi, ma attento, tutti vogliono il dolce e cercheranno di rubartelo. No, questo! Questo è il mio preferito, credo. Esattamente ciò che mi aspettavo da te. Potremmo usare la testa di azzurro per questo gioco. Yeah.
Mangiando dolci tutto il giorno non avrete mai un sorriso sbagliante come questo. Quando sarò re... Niente, lasciamo stare. Non sei tu a essere una schiappa. Sono troppo bravo io. Shrek, Shrek, Shrek. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso. Ehi, ehi, ehi! Salta il nano o cadi per terra! Il primo sarà il giocatore migliore nella storia del mondo! O comunque, il vincitore. Prima ho mentito! Adesso sarò sincero! Il mio gioco preferito è questo! Se dovrò passare sul tuo cadavere per raggiungere Azzurro, lo farò! Ah, ma sono solo dei nani! Senza offesa! Baby, sei così infuocata! Sei come una calamità di monti! Ma infuocata! È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi! Ha vinto Baby Orco! Forza! Su, su, su! Non farti rallentare dagli ostacoli o rischi di andare a ritroso! Tocca il fondo e sarai fuori! Fuori! Questa è la parte migliore di questa terra meravigliosa! Corri più veloce che puoi! Io ti aspetterò in cima! Amico, non tutte le ciambelle riescono... Baby, sei così infuocata! Sei come una calamità di punti! Ma infuocata! Come on!
Piccolo, ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Benvenuti al parco di Pinocchio, dove per vincere non serve essere dei bambini veri! Conquisterai la pista giocando a bowling con i maiali. Per vincere, butta giù più nani possibile. So che non è divertente buttare giù quei piccoli tizi legnosi, ma mira i nani, ok? C'è modo di avere dei veri nani? Cosa non farei per una corona? Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso! Thank you.
così piccolo, così carino e così bravo. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso! Ecco qualcosa di speciale. Colpisci le palle di pelo oltre la rete. Vince chi ne manca di meno. Questo è il mio gioco preferito! Ok, ok, sono una schiappa. È semplicemente disgustoso. Fra poco farai sul serio, vero? Come faccio a colpire qualcosa con questa racchettina ina-ina? Facile, eh? Con quattro stampe e nessun pollice opponibile, i ciuchi sono predestinati. È semplicemente disgustoso. Facile, eh? Con quattro stampe e nessun pollice opponibile, i ciuchi sono predestinati. Come faccio a colpire qualcosa con questa racchettina ina-ina? Se pensi di poter vincere, se non devi pensarci meglio, non tornerò mai più a casa. È semplicemente disgustoso. Facile, eh? Con quattro zampe e nessun pollice opponibile, i ciuchi sono predestinati. Come faccio a colpire qualcosa con questa racchettina ina-ina? È piccolo, ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco!
i pigroni partono svantaggiati. Stavolta ti dovrai impegnare. Infilati nel sacco e raggiungi la linea del traguardo. Parteciperei, ma sono allergico alla tela dei sacchi. Adesso assaggerai l'amaro sapore della sconfitta. Ti metterò nel sacco. Se dovrò passare sul tuo cadavere per raggiungere Azzurro, lo farò. La corona sarà mia, Azzurro. Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso. Piovono biscotti! Ruota la sagoma per farla combaciare con i biscotti che cadono dall'alto. È divertimento a suon di ritmo e senza fili! Piccolo, ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Sai, Ciuchino, questi dolcetti sono proprio buoni. E anche i bastoncini non sono male. Sai, Shrek, per uno che non ama le fiere... Sembra che tu ti stia divertendo, capo. Beh, non è male, tutto sommato. Certo, preferirei essere a casa, nella palude. Avete sentito l'orco? Alla palude! Muoversi! Ehi, ehi! No! Non intendevo quello! Quando ho detto che la fiera non era poi così male, non intendevo certo trasferirla a casa mia! Oh, aspetta a ringraziarci! Amerai questi giochi, Shrek? Sì, capo. Il fetido Ciucco ha ragione. Sono davvero degli ottimi giochi. Mi piacerebbe poterti dire di stare alla larga, ma sei già qui. Quindi, entra pure!
Tutti abbiamo bisogno di fare centro, come in questo gioco. Cerca di tirare la palla nella rete dell'avversario. Se subisci troppi gol, vieni eliminato. Come dico sempre io, non c'è niente di meglio dei calci per scongiurare le aggressioni. Stai guardando gli cioccoli della furia, baby! Nessuno può superarmi! Sai cosa stai facendo? Dai, adesso togliti la benda dagli occhi. E lo chiami giocare? Se pensi di poter vincere, devi pensarci meglio. Oh, questo era pessimo! Oh, andiamo su! Non sai fare di meglio? Sappiamo entrambi che non hai nessuna possibilità. La corona è praticamente già mia. E lo chiami giocare? Sai cosa stai facendo? Se pensi di poter vincere, devi pensarci meglio. Pensi davvero di poter reclamare la mia corona? Che ne sai tu di come si fa gol? Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso! È il momento di sporcarsi le mani! Gettati nel fango a velocità! Vince chi scivola più lontano! La pulizia è sopravvalutata! Passare sul tuo cadavere per raggiungere Azzurro, lo farò? Perfetto! Quando sarò re... Niente, lasciamo stare. Perfetto! Sono un esperto del gioco sporco. Non penserai davvero di poter fare meglio? Non c'è da meravigliarsi che Shrek puzzi. Perfetto! Cosa non farei per una corona? È piccolo ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco!
È tempo di scorpacciate per i fan delle rane. Potete catturarle, mangiarle, ma occhio al ciarpame! Ecco il vantaggio di avere una palude personale. Rane a volontà! Impressionante! Sei sempre stato così bravo! Questo era quasi al mio standard. Bello! Bello! I principi non si occupano di rane. Farei meglio a ottenere quella corona. Quel che è. Perché non mi hai detto che sei così bravo? Oh, è... Impressionante! Sei sempre stato così bravo! Bello! Bene! Perché non mi hai detto che sei così bravo? Accidenti, mi sta venendo fame! Dobbiamo lanciarle? Bene! Bello! Oh, è stato bello! Bello! Quel che è? Impressionante! Sei sempre stato così bravo! Perché non mi hai detto che sei così bravo? Quel che è? Ti meriti quasi la corona. Oh, è stato bello! Bene! Questo era quasi al mio standard. Ti meriti quasi la corona. Quel che è? No, guarda quelle creaturine, non sono carine! Bello! Bene! I principi non si occupano di rane! Farei meglio ottenere quella corona. Bello! Oh, baby, sei così infuocata! Sei come una calamita di punti! Mai infuocata! I principi non quel si occupano di rane. Oh, è stato... No, guarda quelle creaturine, non sono carine. Quel che è? Sei sempre stato così bravo. Non intenderai mangiarlo, vero? Bello! Perché non mi hai detto che sei così bravo? Quel che è? Quel che è? Bene! Bello! Impressionante! Oh, è stato bello! Sei sempre stato così bravo! Questo era quasi al mio standard. Impressionante! Perché non mi hai detto che sei così bravo? Bello! Ti meriti quasi la corona. Quel che è? Quel che è? Questo era quasi al mio standard. Bene! Bello! Oh, questo era davvero tremendo! Così piccolo, così carino e così imbranato. Baby Orco, hai perso! Thank you.
Bella musica a ritmo di palude! Stai al gioco o subiscilo? Gli orchi sono dei musicisti nati! Queste orecchie sono così sensibili, sapete? È piccolo ma realizza punteggi mostruosi. Ha vinto Baby Orco! Shrek, è stata una magnifica giornata. Grazie. Sì? Beh, se per te è ok, allora immagino non sia male. Non importa chi è il re del carnevale, Shrek. Tu sei sempre il re del mio cuore. Ecco, se la metti così... Una moneta d'oro, prego. Scusa? Ciuchino, non ti sta baciando nessuno. Lo so, gli affari non vanno troppo bene. Quindi ho deciso di far pagare tutti i baci. Questa bancarella costa, sai? Oh, sai che per te i baci sono gratis.